Grande progetto finanziato dall'Unione Europea riguarda le competenze di base. Il corso sarà rivolto a gruppi di alunni, di 15 alunni, che appunto svolgeranno questo progetto per acquisire o meglio migliorare le competenze precedenti. All'inizio di quest'anno scolastico il Collegio dei Docenti ha approvato all'interno del liceo classico il potenziamento medico-sanitario che serve alla preparazione degli studenti che poi andranno a iscriversi a medicina, con dei corsi in collaborazione con l'Università di Catania e la Facoltà di Medicina. Riguardo invece al potenziamento della cittadinanza europea, abbiamo il progetto che fa riferimento alle radici, alle fonti e agli incontri tra cittadini europei. Questi progetti riguardano il periodo medievale della cultura europea e della lingua europea a confronto con la lingua odierna. Altri due progetti importanti sono Green Energy, che fa riferimento allo sviluppo e alla sostenibilità. Anche questo progetto riguarda gruppi di 15 alunni che si cimenteranno su questi argomenti. Infine c'è il progetto riguardante il potenziamento e l'educazione al patrimonio culturale, artistico e paesaggistico, che il progetto si intitola Per il nostro bene e appunto vuole valorizzare questo patrimonio di cui il nostro territorio è molto ricco.